E' Nenadovic, Cattaneo, Colombo, la Veronica in mezzo a due, Colombo, Colombo, palla dentro per Duguè, che giocata! E che gol della Fucina, vantaggio per i Nero-Verdi, il gol è di Duguè, ma l'assist è meraviglioso ed è di Colombo. Quattro uomini in barriera per Lupu. Parte Fumagalli, alto, ma Lupu era in traiettoria. Giù non c'è fallo, Cattaneo, Nenadovic, Leotta dall'altra parte per Duguè che può andare all'uno contro uno contro sotto Cornola. Duguè, Duguè, il destro! Gilles, Duguè, ne ha fatto un altro, un altro alla Gilles Duguè. Da Cravero. Cerini. Serve la corsa di Colleoni. Su di lui Cattaneo, Colleoni riesce a passare, Colleoni in area di rigore. Sprea Fico! Manda alto e fallisce l'occasione del possibile... Gianese battuta subito da sotto Cornola, pallone prevedibile però per stanzione. A spazio Duguè. Duguè. Si rinnova il duello con sotto Cornola, scivolata di sotto Cornola. Duguè non vuole l'angolo, Nenadovic. Sotto Cornola spazza, lungo al limite dell'aria. Prepara il sinistro, poi gioca per Colombo. Fall. Il destro! 3-0. Appena entrato, fall. Non perdona. Che però adesso allontana centralmente nella zona di Fumagalli. Barilla. Amar. Tarda. Troppo il passaggio. Ne approfitta Nenadovic. Colombo. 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 Va sul sinistro, scivolata di sotto Cornola che facilita il lavoro a Comi. Colombo. Sarè. Tunnel su lungo. Sarè. Scivolata sul pallone di Tota. Duguè. Fumagalli solo per un attimo. Fall. Cerca Colombo. Spreafico. E poi Nenadovic al volo. Non trova lo specchio rimesso dal fondo. Non trova lo specchio rimesso dal fondo.